ancora il peso cazzo ti prende la pelivella giù perché sei andato fino a lì era su eh non di lì era su oh era qua in mezzo tu l'hai tenuta alta non giri più eh qua e la chiedi subito datemi un casco datemi un casco no gli stivali non mi interessa porca miseria quello dei spanti sei matto dopo lo deve mettere in lavatrice sei mesi dai dai così via non si pesi con questa non ti muovi dai dio colpito colpito preso piano piano mi Sì ma lui perché lui la chiude molto prima di qua è l'ingresso di qua è non è di lì 5 vai in giro hai fatto bene lì ma ti sei ciurato dopo giù che ce la fai tienila tienila sposta un po' il culo dai johnny dai johnny muoviti bene muoviti ma non è un po' il culo è un po' il culo è un po' il culo via lasciala correre non fermarti così questo non è stata colpa tua questo l'ha tirato giù qualcuno vieni dai bici come fanno non si sta colpendo Grazie a tutti.